Diceva bene Brecht, la guerra che è venuta non è, che verrà, non è l'ultima, altre ne sono venute, alla fine dell'ultima c'erano vincitori e vinti, tra i vincitori la povera gente faceva la fame, tra i vinti la povera gente faceva la fame ugualmente. Dunque ogni conflitto, ogni guerra produce moltitudini di sfollati senza patria, che vengono ricacciati dietro muri reticolati, anche il mare diventa un grande recinto d'acqua. Questo brano che si chiama Santissima dei Naufragati contiene anche qualche, diciamo, allegoria presa dal Moby Dick di Melville, particolarmente questo, che siamo un po' su una barca al cui comando c'è qualcuno che obbedisce, insomma, in nome non dell'interesse della barca, il disastro è annunciato, c'è un passaggio in Moby Dick bellissimo, l'ufficiale in seconda sente il respiro di Ahab, lo sente dall'altra parte della parete, ha un fucile, potrebbe sparare e in quel momento, diciamo, sovvertire l'ordine e assicurare, diciamo, la salvezza della nave, ma non lo fa perché c'è una specie di comandamento, diciamo, d'obbedienza verso chi esercita il potere. E dunque questa metafora è sempre, forse bisogna imparare a comportarsi diversamente dall'ufficiale in seconda, ecco. E il mare imputridiva, legati a un solo raggio, tutti presi in ostaggio. Avanzavamo lenti, senza ammutinamenti. E il comandante è pazzo e avanza nel peccato. E il demone che è suo, adesso vuole mio. E brinda con il sangue, all'odio ci convince. Che se è sua la barca che vince, deve essere la mia. E gli occhi non videro la luce, non videro la messe che altri non le avesse. E il cielo fece nero, e urlò la nube al cielo, e s'affamò d'abisso che tutti ci prendesse. Madre mia, salvezza prendimi nell'anima, madre mia. Anime bianche, anime salvate, anime venite, anime addolorate. Che io abbia due soldi sopra gli occhi, due soldi per l'onore, due monete impegno per pagare il legno, la dura voga del traghettatore. E vieni occhi di fluoro, vieni al tuo lavoro, vieni spettro del tesoro. La vela tende, il vento se la prende, la vela cade, le rinne allontanate, e accesi sui pennoni i fuochi sacri, i fuochi fatui, i fuochi alati della Santissima dei Naufragati. Madre mia, salvezza prendimi nell'anima. E il tempo stremava, l'arsura ci cuoceva, parlavamo a levare il silenzio dal mare. E il legno cedeva all'acqua suo pianto, la vela cadde, la
la sete ci asciugò. Acqua, acqua, acqua in ogni dove e nemmeno una goccia da bere. E gli uomini spegnevano, spegnevano il respiro, spegnevano la voce, nel nome dell'odio che tutti ci appagò. Il cielo rigò di sbarre il suo portale, il volto di fuoco dentro imprigionò. Lo spettro vedemmo venire di lontano, venire per ghermire, nero di dannazione, vite in morte, vite in morte. Quello era il suo nome. Madre mia, salvezza, prendimi nell'anima. Madre mia. E questa è la ballata di chi si è preso il mare, che lapide non abbia, né ossa sulla sabbia, né polvere ritorni, ma bruci sui pennoni, nei fuochi sacri, i fuochi alati della Santissima, dei naufragati. Say.